Ok, sta registrando, deve lampeggiare. Ok, sto registrando. I tuffi di Gabriele! Stiamo pronti? Stiamo pronti? Stiamo pronti? Stiamo pronti? Stiamo pronti? Uno, due, e entri di la bocca a lei, la bocca a lei. Bravo! Bellissima! Fatti cinque, fai vedere. Fatti cinque, fatti cinque. Vai, vai, sali! Ancora! Wow! Questa? Benissimo. Fatti cinque? Si, si vede. Stanno i nipoti di tuoi, mi pare in giro. Mi pare di aver visto i nipoti di tuoi. Ciao, Pankin! Uno, due! Sto prendendo colaggio? Anche in una risorsa. Io paura. Vieni, uno, due, faccio il tuffo, vieni. No! E ti butto l'acqua? Vieni, Gabriele, Gabriele, Gabriele. Cucu! Oh, non ci vedo! Tette! Cucu! Che c'è? Che c'è? No, non lo so, il pallino, vedi quello lì. Il cielo ce l'ha! Hai alto! Che cosa? Stai pulendo! Alta pulendo! No, che bravo! Uuu! Opla! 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 Metti stop! Opla!